le buste dentro a Brown, sai che muoio chiatto come nome, di là tuo locale al tuo promoter, non vendo più, io vendo il mio nome. E ciao a tutti ragazzi, bentornati in questo nuovo video. Da come avrete intuito dal titolo, hai cagato? qua dentro ho proprio non so cosa, perché non ho ancora neanche aperto il pacco. Ci sono due cose, una è di un altro video ma sempre di Wish. Ho voluto iniziare una serie di Wish dove compro varie cose. Questi vi sono dei pacchi su 6, non so qua dentro quanti ce ne sono. E boh, poi ci sono quei pacchi di Wish. Se vi chiedete come arriva la roba, arriva con questa plastichina tutta tipo rotta. È molto bello. Vado subito ad aprire. C'è della sostanza bianca qui dentro, non si sa come mai. E qua c'è l'altro. Io adesso non so quale aprire perché ci faccio un video per ogni cosa, no? E quindi questa che dentro c'è tipo quella roba con dentro l'aria, quella che fa pum. Ah, so già che cos'è. È arrivata la roba tecnologica. Eccola qua, oggi faremo la Nintendo Switch tarocca, perché l'altra so che cos'è, ma non voglio farla, la faccio per un altro video. Che non so se la faccio subito perché prima voglio anche mangiare, che è mezzogiorno passato, sono le 12:38. Questa fantastica Nintendo Switch, che era molto diversa da come l'ho vista, da come l'ho comprata, ma già si sa. Leeds 12 Plus. Guardiamo subito cosa c'è arrivato. Ok, c'è arrivata la console di gioco portatile da 16 GB, da 7 pollici a 128 bit sicuro. 2000 tipi di giochi console per videogiochi retro, classica console per PSP, console di gioco portatile lettore giocattolo per ragazzo. Ah, quindi una PSP, sì, non è proprio una Nintendo Switch, però diciamo un po' ricorda. Ragazzi, supporta video MP3, lettore di ebook, fotocamera, alla fotocamera, no, dopo se ce la voglio testare. Fotocamera, fotografie, beh ovviamente una fotocamera non può farti il caffè. Ma non si può scrivere ste notizie in maiuscolo, Dio cane! E non si riesce a capire un cazzo! Dio boia! De Dio! Senza le maiuscole, senza i punti! Aspetta un secondo, va là, Dio cane! TV riproduzione, vi regalo auricolare. Ah, ci regala auricolare, ovviamente quelli schifosi delle giostre che non metterò. Queste sono le immagini. Ah, dentro praticamente c'è solo la batteria, non c'è nient'altro. La vado subito ad aprire. Però è figa sta scatola. Nonna, però non esce. Cioè, io mi chiedo con che cosa l'hanno fissata. Ah, molto probabilmente nei prossimi video mi vedrete con tipo una mano lunga quanto il mio stesso corpo, perché ovviamente sarà radioattiva sta cosa. Poi faremo anche la prova dell'olfatto, se riesco ad aprirla. Madonna, cioè, che avevi messo? Vi ho messo la colla. Non volevo distruggerlo questo, perché poi dopo vi faccio vedere cosa voglio fare. No, sul letto non scoppia. Beh, so io come farla. Maurizio. È insostenibile sta roba. Allora, questo. Che strafigata. Sì, perfetto. Allora, vado ad aprirla. Cioè, ma che packaging bello è. Madonna, cioè, è più grossa della mia Nintendo Switch. Cioè, per farvi un paragone, questa è la mia Nintendo Switch, questa invece è questa. No, beh, no, in verità come grandezza più o meno ci siamo, so che lo schermo è leggermente più grande, forse questa. Non pesa neanche tanto, leggera. Vi giuro non potete sentire, ma veramente sa di plastica radioattiva schifosa. Vi consiglio di non comprarla mai. E qua abbiamo Leeds 12 Plus. Madonna. Sì, una plasticaccia unica, comunque. No.
Ha solo i bottoni, cioè non ha le parti più sotto come la Nintendo Switch, no? No! Rotola tutto! Cioè questi cosi qua, per spostarsi, vanno veramente avanti. Il più e il meno sono finti. Hai cagato? Qua davanti abbiamo l'ingresso per la micro SD, che sotto ci dovrebbe essere ancora qualcosa. Micro SD, qua. Tasto alzare e abbassare il volume per accenderla. Un altro tasto che non so cosa sia per caricarla. Un micro USB e un jack per le cuffie. O no, forse un'uscita, sì, quindi per le cuffie. Ma andiamo a vedere cosa c'è altro nella confezione. Allora, plastica, il cavetto di ricarica, micro USB e per farlo andare alla TV il fantastico nostro cavo del 1860. Molto bello. Punto per i cinesi in più. No, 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 no. Se cuffiette del cavolo. Ma io se le metto mi scoppia le orecchie e mi diventa tipo delle orecchie grosso quanto un coniglio. Qua il manuale di istruzioni. Allora, la vado subito ad accendere. Comunque è troppo bello come riflette It's 12 Plus qua. Non so se voi lo vedete. Ah sì, adesso lo vedete. Oh, si è accesa. Voglio il pulsante per accendere il tarocco, perché si accende tramite questo. Oh, no, welcome. No, c'è scritto welcome. No, che cavolata. No, ma sono io o il display è talmente basso che non si vede niente? Cioè, infatti, lo dicono anche gli altri. Molto bella sta cosa, cioè fa schifo perché tu metti le mani qua e dove ci sono le casse. E quindi non ha senso. Però io non vedo una micro SD. Cioè, un SD, sì, una micro SD. Allora vuol dire che i giochi sono già tutti qua. Prima cosa voglio... Madonna che schifo che fa. Poi facciamo un test audio. Ah, anche il browser! No, voglio andare sul browser cinese. Velocissima, devo dire. La serve per uscire dalle cose. Invece la B per cliccarci. Questa è un... No, no, aspetta. Rifacciamo. Boh. Questo... No, via. Aspettate, Questo è un audio registrato con la console tarocca Nintendo barra PSP di Wish. Sentiamolo. Cos'è sta roba? Tre, due, uno. Bom bom bom, basta che mi sto spaccando i pinteri. Bom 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 bom. Fermo! Oh, non si spegne la musica! No, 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 basta, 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 basta! Mi sto spaccando i timpani, basta! Bom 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 bom! No, no, cavolo, oh, ferma! Oh, mi è perso un infarto, non si ferma più sta roba. Boh, beh, dire molto bella. Adesso voglio provare un gioco. Però devo dire che si sente anche bene, più della solita Nintendo.
Cosa significa questo? Ah, leggo. Casetta cinese, televisione cinese, microfono cinese, luce cinese e buon tutto cinese. Ma abbassa un po' il volume perché tra poco mi scoppiano i timpani. Ah, è vero, non ho sentito la registrazione, adesso la andiamo subito a sentire. Questa è un... No, aspetta, rifacciamo. Questo è un... Si sentono i tasti. La console tarocca Nintendo / PSP di Wish. Questo è l'audio più brutto, invece sentiamo quello più bello. Questo è un Audiz 12 Plus. È un Audiz... Questo è un Audiz 12 Plus. Mi sentite bene? No, vabbè. Cambia niente tra cioè qualità massima e qualità schifosa. Oh, buon, basta. Grafica del cavolo, che schifo. Aspetta. Dai! Va bene, va benissimo, va quello che vuoi. Non ci capisco niente. Ok, siamo per uccidere sto qua. Non capisco, no cavolo, non capisco i sensi. Ma se sto qua è basso. Oh cavolo, certo che non lo colpisco con un pugno. Non so, dai, diciamo, se vuoi andare a vedere un po' di figa, io qua ti posso portare in California. Siamo qui con la nostra Camaro. Nota bene, Camaro non è cazzo Amaro. Camaro è il nostro macchinone americano. Cavolo. Questa roba qua. Con una bolla. Senza pellicola. Ah, sai che c'era una pellicola? Boh, cosa sia non lo so, però. Boh. Allora, vediamo se ha una fotocamera. Fotocamera, io non vedo niente. È una cazzata, amici! Boh, non c'ha niente. E boh raga, da questo video era tutto, spero che vi sia piaciuta l'Iz 12 Plus. Che dire, può essere un sostituto della Nintendo Switch? Boh, con grafica del cavolo, sì. Comunque, molto bella, la fotocamera non ce l'ha. La fotocamera che fa le foto non ce l'ha, perché ovviamente lì c'è scritto fotocamera che fa le foto e non ce l'ha. E boh raga, da questo video era tutto, iscrivetevi al canale se non vi siete già iscritti, un bel like se il video vi è piaciuto e ciao. Perché mi state ancora guardando? Chiedo scusa se non uso internet. Un vero ghetto boy non sta su internet. Faccio le storie in strada, non su Insta. C'ho le buste dentro a Brown. Sai che muoio chiatto come nome. Di là tuo locale, tuo promoter. Non vendo più, io vendo il mio nome.